Giusti Valte presenta la tesi di laurea della mia nipote Linda Abenai. Signore e signori, buona visione. Asia, ma dove andiamo stamattina? Andiamo alla laurea di Linda. Di? Linda. Linda, dove? All'università? No. No? Va bene, via. Senti, te Niccolò cosa c'è? Anche te vieni, sei tutto vestito? Sì. Poi c'è la tua mamma, poi c'è Linda. Signore e signori, si parte ora, ciao. Porca miseria, sei spento, no? Facoltà di Agraria a Pisa. Signora Linda Abenaime, che discuterà nel lavorato del titolo nuovi diffusori di peromone sessuale per il controllo della tignoletta e della vite alla tenuta di Ornellaria. Il relatore è il titolo Andrea Lutti. Prego. Il mio lavorato tratta di alcune prove sperimentali svolte sui nuovi diffusori per il controllo sulla tignoletta della vite presso la tenuta di Ornellaria. La tenuta di Ornellaria nasce a Bolgheri nel 1981 dal marchese Ludovicontinori. Nel 2002 Robert Mondavi, famoso produttore di vini californiano, acquisisce la totalità della tenuta e nel 2005 cede l'intera proprietà della tenuta agli attuali proprietari, il marchese Crescobaldi, e il marchese Ferdinando Crescobaldi viene nominato a presidente. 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 mãe ADELLIA Aق邊 50 Ferdinando Crescobaldi viene nominato a Artemisia Arquettulando Kyle Notable non scopate, non scopate scopate, scopate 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 è tutto questo ormai un giorno ora poi mi presento signora ora la riprendo perché manca leva la scatola no, gira al dolce gira al dolce non è una pezza prima di una pezza guarda signori e signori signori e signori una torta e la laurea di niente ha giusto anche il giusto deve essere sempre scopate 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 segno ma scopate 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 c'è vai non è Eccolo! Vuoi la corona che fanno? Metti già la corona! Quella la forza! Ma è una guerra! Vai, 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 vai! Grazie! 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 Ciao! Ciao! I'm awake with good intentions But the pain is always on your love Adesso, adesso, adesso I'm awake with good intentions Dio! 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 Ah! Dio! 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 Vabbè, grazie a tutti pergare所 qua Grazie di aver partecipato Se non è attjesmente sede Da più fouti Credo degli altri due Epic. Grazie a tutti per i dagli diedi E i miei viaggio Linda, le parole in inglese, per favore. I love you. I love you. I love you. American parents. American parents. I love you, and I love you. Grazie a tutti.